Quando il corpo si fa duro, qualcosa ci insegna che cadere non è un atto innocente, che chi cade si ferisce ad un atto che ha conseguenze e segna appunti nel destino. Il futuro è lontano, non ci sono più amici, non ci sono per nessuno, non suonate, non fiatate, appassite l'idea. Crolla Italia deflagra col suono malato di una brutta Roma, dell'omuncolo che non va, che non supera il cielo con suoni favolosi, ma li riempie solo di lividi lamenti, non colori, non uno, ma tanti omuncoli, killer senza gusto, finanzieri, rateati, subretto e ragazzini, ragazzine, perduti nel trick-truck della tecnologia, nel tic-tac della... L'uomo dal petto di ferro non sente, non alza le penne. Ha negato io nel low-fi delle loro morte, parole, steso in una chiazza, il corpo fa, il corpo fa, fa pensare, pensare, fa. Ancora non è vicino, mentre morte foglie si incollano alla lastra rossastra dell'evidente chiazza.